Presidente Aldo Rozzi Marin, Presidente dei Veneti nel mondo, qual è diciamo, la richiesta dei Veneti nel mondo? Cioè cos'è che chiedono, cos'è che vorrebbero, che cosa si... Noi abbiamo una ventina di circoli e ogni volta che abbiamo fatto i gemellaggi e costituito un circolo chiediamo ai circoli cosa vogliono fare. No? Noi non andiamo a insegnare nulla, abbiamo un rapporto di parità e le richieste variano da lì di comunità in comunità. Mi ricordo quando è stato costituito il circolo a Colombo, nello stato di Paraná, la richiesta loro era proprio il italiano, la cultura, la lingua veneta. E in altri paesi sono la possibilità di creare rapporti di un certo tipo, di rapporti commerciali anche, eccetera. Quindi le richieste sono variegate, l'importante è dare risposta a queste richieste e creare il ponte. Perché dobbiamo vedere tutta questa realtà e usufruire in termini buoni di questo. Per esempio a Rio Grande do Sul c'era una multinazionale come Tramontina che è presente in tutto il mondo. Quando siamo stati lì mi hanno permesso di fare il filmato di tutto il macchinario e loro hanno detto: il nostro successo internazionale è grazie che i nostri operai, il 90% sono d'origine veneta, la proprietà loro è veneta, il macchinario che loro utilizzano è tutto veneto, Vicenza, Padova, Verona. Perché? Perché avevano voglia di collaborare con le nostre imprese. Questo è un potenziale che non va perso. Un'altra cosa interessante, secondo me, è la novità del turismo delle radici. Cioè, le nostre comunità si trovano adesso bene e a un certo momento della loro vita vogliono scoprire di più i propri origini e vengono a visitare i nostri borghi. Quindi tutto un turismo speciale che non è il solito turismo Roma, Milano, Firenze, eccetera, ma dei piccoli paesi ai quali noi li riceviamo, facciamo conoscere i prodotti locali, facciamo conoscere le bellezze del nostro territorio e si crea un rapporto diverso. Una delle iniziative, per esempio, è quest'anno iniziamo proprio domani la quarta edizione della rassegna Storia Veneti in Villa. Ogni anno in 5 ville diverse del Veneto andiamo a raccontare la storia Veneti in Villa, fatto da esperti, professori universitari, in collaborazione grazie al Centro Internazionale di Studi di Architettura Andrea Palladio. E facciamo i video di questi castelli, di queste dimore storiche che hanno le proprie associazioni. Ricordo l'associazione AZI, importante associazione di dimore storiche italiane. Facciamo conoscere queste bellezze all'estero e dopo c'è l'interesse di venire a conoscerle. Questo crea rapporti con università estere, con architetti, con i nostri, quindi un flusso diverso. Tra l'altro dall'America Latina il turismo verso il Veneto cresce ogni anno, quindi pagine nuove che si possono scrivere, direttore. Bene.